nel trapasso ma se ci pensi anche giusto morire con le mutande bisogna abbottonati austeri non lasciare il pazzo al desiderio ma solo a un funerale serio la ringrazio che so cattolica davvero cinetico da luce madonna santissima dammi te la forza che oggi ce n'è bisogno anche se questo sarebbe più un caso da san giuda taveo invochiamo anche taglia e il santo delle cause perse se lo scriva che magari fa comodo ti spogli e metta quelli non pensavo che stessero più che blasfemia l'avrà ereditata dal babbo immagino o forse chissà raccattata in un qualche sordido fondo di magazzino la verza il sabato pomeriggio grazie a tutti una Grazie a tutti i nostri amici Grazie a tutti i nostri amici Siamo noi Sei bella? Che ci fai qua? Abbiamo un appuntamento Non credo Come ti senti? Alla grande, grazie, mi sono appena sposato Puoi riuscire? Fuoco di gioia! Per l'igno come un canto di vittoria Cantiamo gloria Alla grande, grazie a tutti i nostri amici